L'infinito è una poesia che fa parte dei Canti, la raccolta che racchiude tutta la produzione poetica principale di Giacomo Leopardi. Fu composta nel 1819, quando il poeta aveva compiuto da poco i 20 anni e ancora non era uscito da Recanati, il suo natio borgo selvaggio. La lirica, composta da 15 versi endecasillabi, cioè di 11 sillabe ciascuno, inaugura la fase degli idilli, che Leopardi iniziò a sperimentare in parallelo con la composizione delle canzoni civili. Il termine idillio è di origine greca e letteralmente significa quadretto. Nella letteratura classica aveva contraddistinto un genere poetico di ambientazione pastorale in cui la natura veniva idealizzata come rifugio di pace e serenità. Ideatore del genere era stato nel III secolo a.C. il poeta siracusano Teocrito, il cui modello era stato ripreso nel II secolo a.C. dal poeta greco Mosco, tradotto proprio dal giovane Leopardi, e nel I secolo a.C. dal poeta latino Virgilio nelle Bucoliche. Tuttavia, Leopardi reinterpreta il genere dell'idillio in chiave nuova e originale, definendo i propri componimenti come espressione di sentimenti, affezioni, avventure storiche del suo animo. La rappresentazione della realtà esterna, cioè del quadretto naturalistico, è dunque finalizzata alla rappresentazione di uno stato interiore, in funzione quindi soggettiva. Lo si vede molto bene nell'infinito. La poesia si apre infatti con la descrizione di uno scenario paesaggistico, l'ermo colle, il colle solitario, secondo i canoni dell'idillio, del locus amenus, cioè del paesaggio piacevole, bello, luogo consueto e familiare per il poeta, come si può notare nell'incipit, cioè nel primo verso, dall'accostamento dell'avverbio di tempo sempre con l'aggettivo caro, seguiti a loro volta dal pronome personale di prima persona mi, per me, sempre caro per me. Emerge quindi fin da subito la forte soggettività di questa esperienza dell'io. E non a caso il pronome di prima persona singolare compare ripetutamente all'interno del testo, mentre una volta sola compare il verbo al passato, fu, che sta a indicare anche qui una durata indefinita e per questo profonda, radicata nel tempo, quasi come se fosse un legame ancestrale. Il colle di cui si parla è il Monte Tabor, nei pressi di Recanati, dove il giovane Leopardi amava andare a meditare. L'io lirico, infatti, si trova all'interno del quadretto idillico e ne delinea i vari elementi attraverso gli aggettivi dimostrativi, che assumono la funzione di deittici, cioè servono per ricreare il contesto, la scena, il quadro. Fondamentale ruolo della siepe, che rappresenta un ostacolo visivo, impedisce cioè allo sguardo del poeta di scorgere gran parte dell'estremo orizzonte, dell'ultimo orizzonte. È infatti proprio questa esclusione dal reale a innescare improvvisamente lo scatto conoscitivo dell'immaginazione, a partire dalla congiunzione ma in apertura del verso 4. Ma sedendo e mirando, ma stando lì seduto e mirando, cioè guardando con attenzione, contemplando, io nel pensier mi fingo, cioè io costruisco nel mio pensiero, nella mia mente, cioè mi immagino, spazi senza limiti, interminati spazi, al di là di quella, cioè oltre quella siepe, e silenzi sovrumani, sovrumani silenzi, cioè non percepibili attraverso i sensi umani, e profondissima quiete, una quiete profondissima, ove per poco il cuore non si spaura, nei quali, per poco, il cuore non prova sgomento. All'esperienza di infinito spaziale in sede di pensiero fa quindi seguito l'immediata reazione di smarrimento del cuore, che è come un sussulto, rimarcato dalla forte cesura del verso 8, e dalla catena di bisillabi
e monosillabi, cioè di parole formate da una o due sillabe, che quindi portano gli accenti ad essere molto ravvicinati e a rendere l'effetto dei battiti del cuore. Il cuore è come se rimbalzasse, ove per poco il cor non si spaura. Complice anche il rimbalzare della vocale O. L'effetto è reso ancora più marcato dalla frequenza di parole polisillabiche, cioè di più sillabe, nei versi precedenti, finalizzate a restituire anche sul piano fonico e ritmico, cioè del suono e del ritmo, l'esperienza di infinito. Qui con la complicità anche dell'alliterazione, delle consonanti S, M, N, ma sedendo e mirando interminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete. Con il superlativo profondissima arriviamo addirittura a 5 sillabe. Anche il ritmo, lento e regolare nei versi iniziali, diventa via via sempre più teso e irregolare nei versi successivi a causa della combinazione di enjambement, cioè inarcature tra un verso e l'altro, e cesure, pause. Complice anche il polisindeto della E ai versi 5-6 e l'aumento proprio di un senso di vertigine che culmina con la cesura del verso 8.